provare a capire se abbiamo intenzione di cambiare, diciamo, il linguaggio che stiamo usando dal 2017 ad oggi e in particolar modo dal giugno del 2024 ad oggi in riferimento al percorso dell'autonomia differenziata. Perché quando è stato scritto questo draft, evidentemente nelle intenzioni di chi lo ha scritto c'era la prefigurazione di un certo percorso, non possiamo ignorare quanto la sentenza della Corte Costituzionale, ha ragione il collega, modifichi nella sostanza il percorso che abbiamo davanti. Non possiamo cioè negare il fatto che la sentenza della Corte di pochi giorni fa abbia nei fatti archiviato la legge Calderoli, poi cercherò di dire in quali aspetti dal mio punto di vista, e imporrebbe, se lo volessimo fare, alle regioni che hanno avanzato richieste di autonomia differenziata, cambiare registro, cambiare vocabolario e probabilmente anche cambiare strategia. Ora, la sentenza della Corte non si è limitata ad indicare esplicitamente le numerose parti incostituzionali della legge Calderoli. E già questo sarebbe sufficiente per rimetterci intorno a un tavolo e capire a questo punto cosa rimane e cosa è rimasto della legge Calderoli, tanto che le stesse forze parlamentari hanno detto serve rimettere mani a quelle leggi, quindi stiamo approvando un testo che parla di una legge che nei fatti, così com'è, non esiste più. Ma la sentenza dice anche molto di più rispetto agli intendimenti interpretativi rispetto ai contenuti più generali di quella legge. E in particolare dice che, 1, non si possono fare intese tra le regioni e i ministri e il Presidente del Consiglio senza che il Parlamento possa emendare, entrare nel merito, modificare quelle intese stesse. Cito questo elemento perché è uno degli elementi cruciali attorno ai quali si era anche animato il dibattito parlamentare, era uno dei temi rispetto ai quali avevamo chiesto alla maggioranza di governo di fermarsi, di ripensare la legge Calderoli, perché è impensabile escludere il Parlamento da questo tipo di decisione e non a caso è uno degli elementi rispetto ai quali la Corte mette mano e dà un'indicazione che cambia radicalmente l'approccio e il percorso che eventuali atti negoziali avranno attorno all'autonomia differenziata. Seconda questione cruciale, la sentenza della Corte nei fatti esclude esplicitamente la possibilità di delegare funzioni in alcune materie specifiche, che sono fatalità le stesse rispetto alle quali chiedevamo alla maggioranza del Veneto, della giunta regionale, della maggioranza e al Presidente Zaia di fermarsi e di ricalibrare le richieste della nostra Regione. Molte di queste materie sono oggetto della delega che il Consiglio regionale ha fatto al Presidente Zaia nel 2017 e molte di queste sono materie rispetto alle quali anche la maggioranza di centrodestra si è divisa sul piano nazionale e anche territoriale. Stiamo parlando di materie non secondarie, il commercio con l'estero, le grandi reti di infrastrutturali di trasporto, porti e aeroporti, la produzione e la distribuzione della energia, la disciplina delle professioni, l'istruzione. Mi sembra di vivere un déjà vu. Era l'anno scorso, a quest'ora, che stavamo discutendo se l'istruzione poteva essere una materia delegabile oppure no. E noi cercavamo di argomentare perché secondo noi no. E voi invece dritti come, diciamo, un treno che si prova o cerca di schiantarsi contro il muro a dire no, l'istruzione la vogliamo e la possiamo ottenere. Tempo 12 mesi, la Corte Costituzionale, non la consigliera Camani, vi dice che l'istruzione non è una materia che si può delegare e a voi non sembra cambiato nulla. Terza cosa che dice la Corte: signore e signori, non si possono delegare intere materie, ma semmai specifiche funzioni all'interno di specifiche materie e a condizione che la richiesta sia che la richiesta di tutte le 23 materie subito è archiviata perché
l'idea di mi arrangio, faccio l'intesa con la Meloni è archiviata, e perché, lo lascio non a caso per ultimo, anche l'impianto, diciamo, di tipo economico-finanziario che dentro la legge Calderoli era contenuto per la devoluzione delle materie è nei fatti archiviato dalla Corte Costituzionale. Ora, possiamo anche dirci che rimane l'ambizione a costruire percorsi che vedano il Veneto oggetto di una delega di funzioni più ampia di quella attuale, e quindi diciamo nessuno contesta che questa maggioranza possa mantenere l'ambizione, l'aspirazione, ma scrivere nel documento di economia e finanza che grazie alla legge 86 del 2024 inizia il favoloso e mirabigliante percorso dell'autonomia veneta significa scrivere una cosa falsa dentro un documento ufficiale. Non si può continuare ad ignorare la realtà, o meglio, lo può fare il presidente Zaia mentre si fa i reel su Instagram in cui cerca di convincere i veneti che non è cambiato niente. Ma siccome noi dovremmo scrivere un documento che attiene alla realtà dei fatti, avremmo dovuto perlomeno modificare questa parte in cui quantomeno prendiamo atto di quello che è accaduto per chi ha letto la sentenza. E se abbiamo letto la sentenza, dovremmo anche assumerci la responsabilità di smettere di prendere in giro i veneti dicendo che non è cambiato nulla e che possiamo andare avanti come sempre abbiamo fatto finora tutte le 23 materie perché siamo i più bravi, e dire alla luce dei fatti, e cioè di una legge in larga parte bocciata dalla Corte Costituzionale, che sul piano politico vuol dire un impianto all'autonomia bocciato dalla Costituzione italiana. Decidiamo cosa fare, perché avevamo due strade. Una è quella che avete scelto di imboccare voi, attraverso questa nota d'aggiornamento e attraverso le parole del Presidente Zaia, che ovviamente, Presidente Soranzo, leggiamo sui giornali, aspettiamo come sempre in trepidante attesa come più o meno l'arrivo del Gesù, un bambino Gesù, anche l'arrivo del Presidente Zaia. Però per quello che abbiamo appreso finora, leggendo i giornali, ascoltando i suoi video sui social o partecipando numerosi alle innumerevoli presentazioni del suo nuovo libro che fa in giro, abbiamo capito che l'impostazione che volete dare è: facciamo finta di niente, tanto quanti saranno mai i veneti che sono andati a leggersi 108 pagine di sentenza? Io, Beth, la collega Luisetto, pochi altri, mentre molti altri, il collega Sorbè, dentro quest'aula spero parecchi, però diciamo in generale, calcolando che credo sia una delle sentenze più lunghe che la Corte abbia mai scritto, diciamo, quindi chi volete che si sia preso la briga percentualmente di andarsi a leggere tutta la sentenza, io faccio finta di niente, gli dico che non è cambiato niente, e come per 20 anni da questa parte non ho portato a casa niente, continueranno a non accorgersene, però continuerò a capitanare il mio esercito avendo la bandierina dell'autonomia in mano. Questa mi pare di capire sia la strada che la maggioranza, il Presidente perlomeno, ha inteso interpretare. Io la penso diversamente, o meglio, io penso che con un po' di onestà e di serietà oggi dovremmo, se davvero vogliamo, diciamo, rispondere con responsabilità a quell'ambizione che più o meno legittimamente abbiamo e avete in particolare cavalcato in questi anni, proprio perché non siete più la forza minoritaria che chiede l'autonomia, ma siete la principale forza di governo, avete la responsabilità di guidare il percorso autonomistico che finora avete cavalcato, quindi, come dire, dovreste a un certo punto smettere i panni del commediante che interpreta un ruolo e iniziare a guidare seriamente, con responsabilità, questo percorso. Io mi sarei aspettata dal Consiglio regionale
della regione che più di tutte e più di tutti sull'autonomia ha costruito un linguaggio pubblico, la responsabilità di capire esattamente con i dati di fatto di cui oggi disponiamo cosa si può realmente fare, cosa si può davvero fare con quello che resta della legge Calderoli ed eventualmente con quello che potrà maturare da qua ai prossimi mesi. E siccome, dico secondo me, ma mi sembra abbastanza oggettivo, la richiesta di materie complessive non la si può più fare, la richiesta di una serie di funzioni attinente a determinate materie non la si può fare, perché anche la richiesta di alcune funzioni, di alcune materie che non siano leppizzabili, forse ancora si può fare, uno si siede intorno al tavolo e inizia a capire davvero quali sono i margini di discussione e si inizia magari a porre il problema di dire ai veneti, cari veneti, non avremo la scuola, se ci va forse bene avremo qualche funzione di protezione civile. È diverso. Mi rendo conto che diciamo è un leone un po' appassito questo qua, però almeno sarebbe un'operazione verità, perché tanto prima o poi quella roba lì arriva al vedo e non manca tanto, come è arrivata la sentenza della Corte, rispetto alla quale testardamente avete voluto procedere, andare avanti, è che la Corte, diciamo, davanti alla Corte siete costretti a fermarvi anche voi. Allora io chiedo e spero che questo sia anche un argomento di discussione non solo di questo DEF, ma anche della nostra attività politica dei prossimi anni, che anziché, almeno nei documenti ufficiali, poi sul piano del dibattito pubblico ovviamente ognuno fa quello che ritiene più opportuno, ma almeno all'interno dei documenti ufficiali si possa considerare chiusa la stagione in cui ancora pensate di prendere in giro la gente sull'autonomia, sull'indipendentismo, sulla specialità della regione del Veneto, che è una cosa che non si può fare non per colpa della sinistra, non per colpa dei ministeri che si mettono di traverso, non per colpa del complotto romano, ma semplicemente perché la Costituzione dice che l'autonomia, come ce l'avevate in mente voi, non si può fare, è incostituzionale e dunque illegittima. Auspico quindi che anche questa discussione, e forse lo sarà, possa essere l'occasione per parlare con parole di verità. Poi magari non la pensiamo uguale nello stesso modo, ma almeno il terreno di confronto usiamolo delimitato da quello che la Corte, cioè la Costituzione italiana, ci ha detto che possiamo fare e non possiamo fare. Lo dico non soltanto per, diciamo, evitare ulteriori contrapposizioni, ma perlomeno, auspicabilmente, per evitare agli italiani e ai veneti di perdere altri 20 anni a parlare, a chiacchierare di una cosa che non si può fare. Quindi sperando che la sentenza della Corte Costituzionale costringa anche a chi ha fatto dell'autonomia solamente una bandiera di propaganda a stare sulla realtà delle cose, annuncio il voto favorevole del gruppo del Partito Democratico all'emendamento del collega Masola.